La parzelletta di Geppo Due pescatori a bordo della loro piccola imbarcazione Prendono uno scoglio e la nave comincia ad affondare velocemente E loro che fanno? Si buttano subito in acqua Con i giubbetti salvaggetti e rimangono in mare aperto Mo c'è sta uno di loro che pia e scoppia a piagna Comincia a fare così Moriremo, moriremo Ma stai tranquillo Allora quello comincia a fare Mette le mani giù e fa Signore mio, signore mio Se ci salviamo ti giuro che non berrò mai più Non fumerò più, non giocherò più Non mentirò più, non ruberò più Non andrò più a donne come dice così amico Fermate, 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 nave in vista La sveglia dei gladiatori